Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie ai vinili a 78 giri e le copielle, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Qualcuno potrà dire ma non li conosciamo, ma se non ve ne parlano come potete conoscerli? Chi non conosce Dicito in cielo vuio e Nasere Maggia? In questa puntata parleremo del maestro di Sergio Bruni, una delle 3 P della canzone napoletana, Vittorio Parisi. Vittorio Parisi nasce a Napoli il 28 febbraio del 1892, da una famiglia di artisti di modeste condizioni economiche. Da giovane, per guadagnare qualche soldo, inizia con i lavori più umili. Studia canto lirico con il maestro Perillo e inizia la sua carriera da tenore a Firenze nel 1919, prendendo parte a Il Barbiere di Siviglia nel ruolo del conte d'Almaviva. Dopo i successi ottenuti nella lirica a Venezia, Roma e Napoli, nel 1922 Evemero Nardella gli propone di sostituire Salvatore Papaccio nelle esecuzioni di Silenzio Cantatore durante alcune tournée. A lui, che sognava di diventare il nuovo Caruso, la proposta sembrò quasi un'offesa, tanto che per non rifiutare il gentile invito del maestro chiese come compenso la cifra di 500 lire a sera. Francesco Feola, direttore della canzonetta, accettò e Parisi, con enorme stupore, firmò il lauto contratto diventando uno dei cantanti più acclamati del periodo. Le sue esibizioni assicurano un grande successo ai brani che esegue al loro debutto negli spettacoli di Piedigrotta. Fra questi Maria Regina Napoli, Qui fu Napoli, Tutta per me, Dicito in cielo vuoi, Nasere Maggio. Grandi successi di cui è il primo interprete. Incide con la Phonotype, La voce del padrone e la Phonit. Negli anni, dalla stampa e dal pubblico, viene inventata un'accesa sua rivalità con Salvatore Papaccio, creando ad arte 2 schiere di appassionati. I 2 cantanti, invece, erano legati da una profonda amicizia e stima, e insieme al più anziano Gennaro Pasquariello vengono definiti le 3 P della canzone napoletana. Negli anni 30 partecipa ad una grande tournée americana, durante la quale raccoglie un grande successo esibendosi al fianco di Gilda Mignonette, considerata la regina degli emigranti. Con lei incide anche alcuni brani in duetto, fra cui Non me scetà e Addormati con me, entrambe composte da Ernesto Murolo ed Ernesto Tagliaferri. Nel 1949 ha un attacco cardiaco e decide di rallentare notevolmente la sua attività artistica, che abbandona definitivamente nel 1951. Da quel momento si dedica all'insegnamento del canto e fra i suoi allievi si fa strada il giovane Guglielmo Chianese, futuro Sergio Bruni. Affianca all'attività di insegnante quella di poeta, pubblicando 2 volumi di poesie. Il secondo volume, Fattorielle e l'età, con prefazione di Giuseppe Tricarico, viene pubblicato pochi giorni prima della sua morte, avvenuta a Napoli l'11 luglio del 1955. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. Meno male che c'è internet. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. L'interpretazione potrà sembrare un po' diversa rispetto a quella attuale, ma questa è la forma originale degli interpreti dell'epoca.
E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Ora partuta solo si restato, solo si incaffa, sarà chiuso con una donna volata, solo si incaffa, sta firmando e tanto braccio, che la sta bella non mi mangia, e chiacchiere carrago, ma non si fa, e le braccia a me si muovono. Sta cuore che ti va bene assai, a me ne braccia a me. Ma me a timore che non te la mai, a me ne braccia a me. Sta firmando me tanto braccia, e la sta bella non si mangia. Per chiacchiere carrato, ma non si fa, me ne braccia a me. La sua bella sta facendo nera, ma dove chiama? E mulcella si tratti giorno e sera, come dove chiama? Sta firmando me tanto braccia, e la sta bella non si mangia, per chiacchiere carrato, ma non si fa, e le braccia a me si muovono. E chiacchiere carrato, ma non si fa, e le braccia a me